no non ce la fa più ormai è appeso proprio beh ma che bella sti portiere no ce l'ho ce l'ho Ettore ce l'ho ce l'ho fai andare un po indietro sono arrivato c'era il franellini sono fermato sono rimasto a cavallino che non so l'ho vai vai ok grazie ma no glielo dai daglielo dritto no anzi un pochino più in qua se viene un po verso di qua c'è più attacco vai no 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 aspetta te siete troppo veloci non riesco a riprendervi tutti non riesco a riprendere e va bene ti piace vincere facile basta e passate ma non ancora vai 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 non riesco a riprendere non riesco a riprendere ecco Eccolo! Dagli del gas! Lo fai guidare lui! Non arriva ancora benissimo Gli metti alla zeppa Dai glielo Vabbè sai che senti lì dietro Sì eh! Allora dopo salgo a bordo Vuoi salire? No adesso no Perché poi dopo devo andare via Sai perché? Paolo non ti preoccupare Tanto so che lì hai Bravo! Non lo ho pure Il ca audience Non posso, non ci posso Chassapare No 납as Attraverà